mamma, portami a Milano, suoniamo i campanelli delle case discografiche, qualcuno ci aprirà. Mimì, torna a studiare. A me non piaceva studiare, a me piaceva cantare. Chiamatemi Mimì, per i miei occhi neri e capelli, per i neri pensieri. C'è Mimì che cammina sul ponte per mano alla figlia e che guardano giù. Me ne sono andata in un giorno di maggio, a piedi scalzi, per non fare rumore. Nel mio bagaglio ho messo la mia fragilità mai respinta, mai tradita, compensata da una tenacia dura e netta per confrontarmi con la vita. Ho trovato posto anche per la mia malinconia, che mi rendeva instabile, lunatica, quell'essere monomaniaca, un po' schiva. Infine, ho preso anche la mia solitudine, che cercavo di nascondere con i miei sorrisi, i miei scatti d'allegria, a volte riuscendoci, a volte no. Soltanto una cosa non ho portato con me, ciò a cui tenevo di più, le mie canzoni. Casa mia, quando vuoi, nelle notti più che mai, vieni qui e te ne vai, sono sempre fatti tuoi, tanto sai che quassù, male che ti vada avrai, tutta me se ti andrà, per una notte sono tua. E fu a quel punto che partì un applauso, un altro, ancora, un oceano di applausi arrivò fin sul palco a dirmi che avevo toccato il cuore di ciascuno di loro. Tu che sei diversa, almeno tu nell'universo. Meglio essere sospettati di avere l'AIDS. Puoi sempre dimostrare il contrario facendo un test. Ma per la Iella, che cosa si fa? Una radiografia? Ma perché gli uomini che nascono sono figli delle donne, ma non sono come noi. Fece un respiro, chiusi gli occhi e cantai. E zitta, zitta, poi la nevicata del 56, Roma era tutta candida, tutta pulita e lucida, e tu mi dici di sì, oh, l'hai più vista così, che giorni quelli.